A volte mentre dormi ti alzi e fai una passeggiatina, altre volte cominci a parlare di un posto. Io non mi ricordo. Per questo stiamo andando là, per aiutarti a ricordare. Anna! Sharon! Sharon! Aiuto! Aiutatemi! Sharon! Christopher, Sharon è scomparsa, mi devi aiutare. Io non sto bene, a presto. Una città come tante altre. L'incendio è iniziato trent'anni fa. È stata posseduta dal male. Io non capisco, tu sai che sta succedendo qui. Questo posto è tagliato fuori dal mondo. Solo lo scuro apre la porta per Silent Hill. Ehi! Misteri senza spiegazione. Dov'è lei? Io cerco mia moglie. Segreti senza risposta. È uguale a Sharon. Perché? Paura senza fine. Rose, presto! Corri, Rose! Sta arrivando! Che succede? L'evento dell'estate 2006. Se vuoi tua figlia, devi affrontare l'inferno. Sta tranquilla, mamma sta arrivando. Se entrerai... Non tornerai più indietro. Silent Hill Non tornerai più indietro. Non tornerai più indietro. Non tornerai più indietro.